Musica Accenno destro, in accenno sinistro, in destra 1, in sinistra 2, in destra 2, 30 Shikan entro a sinistra, Shikan entro a sinistra, 50, destra 5 vai E al 50 stacca in Shikan destra 2, al 50 stacca in Shikan destra 2 100 Sinistra 4, e stai largo e in due tempi, sinistra 4, e stai largo e in due tempi In Shikan entro a sinistra 50, sinistra 4, in destra 4, e vai sul cordolo per destra 4, stai largo in uscita 100 Shikan entro a sinistra Shikan entro a sinistra 100 E attenzione Shikan stretta entro a sinistra, e l'ultima gomma stretta in uscita, ultima gomma stretta in uscita 20 Destra 1 In sinistra 2 In destra 2 30 Shikan entro a sinistra 50 Shikan entro a sinistra E destra 5 vai E al 50 Stacca in Shikan destra 2, stacca in Shikan destra 2 Stacca in Shikan destra 2 E sinistra 4 Stai largo e in due tempi Sinistra 4 Stai largo e in due tempi Sinistra 4 In Shikan entro a sinistra 50 Sinistra 4 Sinistra 4 In destra 4 E vai su cordolo per destra 4, stai largo in uscita 100 E Shikan entro a sinistra Shikan entro a sinistra Shikan entro a sinistra E Shikan entro a sinistra Stretta, entro a sinistra Stretta questa E l'ultima gomma stretta in uscita 20 Venti Destra 1 In Sinistra 2 In Destra 2 30 Shikan entro a sinistra 50 Destra 5 vai E E A 50 Stacca Stacca in Shikan Destra 2 A 50 Stacca in Shikan Destra 2 100 E sinistra 4 Stai largo e in due tempi Sinistra 4 Stai largo e in due tempi In Shikan entro a sinistra 50 Sinistra 50 Sinistra 4 In Destra 4 In E vai su Cordolo per destra 4 Stai largo In Uscita 100 Shikan entro a sinistra 100 100 E Shikan Stretta entro a sinistra Ultima gomma stretta in uscita Ultima gomma stretta in uscita 20 Destra 1 In Sinistra 2 In Destra 2 30 Shikan Shikan entro a sinistra 50 E Destra 5 Vai E a 50 Stacca in Shikan Destra 2 Stacca in Shikan Destra 2 Stacca in Shikan Sinistra 4 Stacca in Shikan Stacca in Shikan see Sinistra 4 in destra a 4 e vai sul cordolo per destra a 4 stai largo in uscita 100 chicane entra a sinistra chicane entra a sinistra 100 chicane stretta entra a sinistra e ultima gomma stretta in uscita ultima gomma stretta in uscita inizia l'ultimo giro 20 destra 1 in sinistra 2 in destra 2 30 chicane entra a sinistra 50 destra a 5 vai destra a 5 vai e a 50 stacca in chicane destra a 2 stacca in chicane destra a 2 100 sinistra a 4 e stai largo e in due tempi sinistra a 4 stai largo e in due tempi in chicane entra a sinistra chicane entra a sinistra 50 50 sinistra a 4 in destra a 4 e vai su cordolo per destra a 4 stai largo e esci stai largo e esci verso i box esci verso i box vai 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 Grazie.